Questa bella cittadina è il sole che adesso ci privilegia e ci indora. Cercheremo di usare parole che non portino al buio. Leggerò, penso, cinque testi da una raccolta Paesaggi immaginari. Alla parola. La parola sorse da crateri di luce e creò un mondo sradicato dal proprio principio, fino alla fine dei tempi, irripetibile. Ma tu ascolta solo la parola che scaturisce dalle fenditure del tempo e trapela dai circuiti del silenzio, nel medesimo fremito celando carne e polvere. Adesso la conoscenza del fuoco devastatore. Nulla è assolutamente bello, scrisse il vecchio anarchico sul muro scrostato. Nihil est absolute pulcrum, aecheggiò l'arcangelo, e la parola irruppe nel mondo, invitando le nazioni a uscire dalla tenda dei padri. E l'uomo, diventato decrepito nel percorrere il cerchio magico, toccò finalmente il punto di partenza, incendiando la fabbrica delle illusioni. La conoscenza del fuoco devastatore lo depose al centro del deserto, lontano dall'alito degli imprenditori funebri, e le nuvole grigie delle storiche spazzature si tinsero di rosa quando una bimba batté le mani e la sua piccola innocenza inaugurò l'uso di sostanze che serrano le porte dell'inferno. E allora misi il piede destro sul primo gradino di rubino, poi quello sinistro sul gradino di smeraldo, e poi ancora quello destro sul gradino di luce assoluta, là dove la scala si dissolve nel mistero. Adesso una ninna nanna. Ninna nanna del porco mondo, la mia vita t'appartiene e si trasforma di colpo in un incubo a cinque stelle. Chi cavalcherà la tempesta alla testa dei giovani, dei vecchi, dei decrepiti? Chi disgregherà lo smercio dei ritmi spenti? Chi ruggirà la gioia di vivere? Chi suggerirà la luce dalle poppe stellate della notte sconfinata? Al galoppo sulla Sierra Madre. La luce è un dedalo di tormenti quando non vi è d'uscita dall'ingiustizia che domina il mondo. Ma là dove la catena della Sierra Madre s'accattiva il galoppo di Emiliano Zapata, nudo a cavallo della promessa di distribuire debiti a pezzamenti ai braccianti senza terra, là il vincolo d'amore che lega la terra e il contadino è inscindibile come il nodo che stringe il poeta alla sua lingua. Al tramonto di ogni possibile mutamento ideale, il poeta pende dal cielo come da una corda, e poiché sa educare il suo cuore al silenzio, per non morire galoppa con Emiliano Zapata, là dove la catena della Sierra Madre li accattiva. E per concludere, generalmente i poeti hanno una musa, no? Io avrei un demone furibondo, almeno fin quanto non si addormenta. L'autentico demone furibondo, sonora metamorfosi della mia persona, in una partitura inseparabile dall'idea di bellezza.
forza misteriosa, ctonia e sinfonia per la costruzione di un nuovo mondo, soffio vitale dell'universo per flauti e obole, dialogo con strumenti a corda. Ed ecco l'autentico demone furibondo a orientarmi in un turbinio di scintille, flusso di cosmica energia scorre in una rete di vasi, ma orde di mostri che non hanno seme invadono la scena con musiche canagliesche. Dal fango pur striato di neve fresca, istrioni, pagliacci, clown emergono con sussulti effimeri per mancanza di forma. Sonora, rosa mia, salvami dal flaccido sbavare nella veggenza.